Fragoletta! Io sono una fragoletta! Che muri sottili! No, che bocca larga! Ti voglio dire una cosa, Fesso. Sappi che ho ricevuto un'educazione raffinatissima e sono una creatura piena di classi oltre che intelligente. Quindi la prossima volta che provi a fare lo stronzo con me ti conviene prepararti, perché io ti scaravento nella tazza del cesso e tiro l'acqua. Quella non scherza. Cosa ci voleva? Sua madre è una marlana. Un perro! Dice che tua madre era una scrofa e tuo padre è un cane. Mia sorella ha niente? Lascia perdere, questo cerca la rissa. Non voglio andare a finire il prigione per aver fatto appugni in un bar, Max. Nemmeno io. Pinche gringo, gente. Te cogliste a las cabras! Mierda! Dice che hai rapporti sessuali con le cabre. No, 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 no. Lascia che ci parli io, me chiusa. Scusa, eh? No! No, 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 no. Cosa conti di fare? Lo sistemo io. Finirà per forse male. No, è il suo modo di scaricare i nervi. Come andiamo? Lo sbatto al tappeto. Oh, Max! Forse mi sono allargato troppo. Eh, sì. Basta! Esco me, tira. Da fastidio, eh? Fatti un soldo. Certo che sei una forza, bisogna ammetterla. Odio, fare a cazzotti. No! No! Non la perdere. Fatti avanti. Non la perdere. Voi! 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 Atento! Sì, sto bene. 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 Sì.